Che bella sarebbe la vita se potessi scegliere io ogni dettaglio Però posso scegliere ogni dettaglio della mia Hyundai Icona Proprio come lo voglio io, come il colore I passeggeri invece no Grazie del passaggio! Hyundai Icona ha un sacco di figate Una è l'head-up display, così ho tutto davanti a me E la strada è sempre sotto controllo Andrea, purtroppo no E ridi che non si va a un funerale, su! Un'altra cosa bella è la tecnologia a servizio della sicurezza Pensate apposta se il guidatore si distrae O se lo distraggono Ganzo display, posso pigiare anch'io una cosa? Matteo scritto Ragazzi, siete arrivati? Oh Nadia, sai che mi sono fatto la con anch'io? La bomba è Ottima scelta, Matte! Senti, c'è qui Andrea che ha bisogno di un passaggio Glielo dai tu? Non ti smentisci mai, scaricato da una donna Ma sali, va, che meglio! Sanzito! Hyundai Icona, il SUV, come lo vuoi tu Passeggeri non inclusi